Ma è cominciata o è finita? Non si è capito? Ma è una manifestazione di bravi ragazzi, fate bene! Piazza del Popolo Oh, aspetta, io mi sto perdendo, dove? Andiamo a vedere il Caravaggio, approfittiamo, guarda che casino, che casino! Sì, eccoci, come ha detto il tizio là, capirai che vedrei anche lui, no foda! Ah, ecco il popolo, capito? Ma quale è il popolo? Quello è là, quello che cos'è là? Il popolo giganti, guarda, guarda! Dai! Quella di prima! Guarda, guarda che bolla, che bolla! Piazza del Popolo Bellissimo, bellissimo! Il centro dove ti dicevo Videuzzo for you Via della Croce Poi c'è Via Condotti, da deputato Vest E in fondo c'è Via del Corso Il teatro è questa sera Prima era Valentino, ora è Louis Vuitton Mi piace la scala, eh, regà? Ah, proprio questo! Via... Via... Condotti ... ... ... ... ... i Huitong, Prada, Castagna del Castagnaro, la barcaccia, non c'è luce, non c'è luce.